macchina. A Napoli noi siamo stati sempre specialisti a inventare mestieri, perché la fatica se non ce la inventiamo noi non si mangia. Venite avanti, dottore. Io esercito il mestiere guardamacchina, la più moderna e nuova professione. Da Mangatil sta soltanto a Napoli. L'abbiamo fatta noi questa invenzione. È una mestiera seria, non come crede la gente. Sa da sapere distinguere, non è una cosa niente. Perché a guardare ci vuole l'abitudine, ci vuole l'applicazione e l'esperienza. Da forse mi guardate per così, io sono diventata un'altra scienza. Certo che per portare la famiglia all'anza ci vuole arrivare 70-80 macchine al giorno, muovi che stritte non c'è che fa. Allora avevo pensato di adattare il mio vascio a garage, ma non è stata cosa. Come dite, l'autorizzazione del comune, non ha tempo. Mi sono fatto autorizzare da mia moglie e 5 figli. 5 figli, dottore. Come? Vinta che sta città era tutta abusano, campando in coppe e spalle tanta gente. Ma va a finire come dice il vigile, dall'abusivo son io solamente. Ma quale abuso è abuso? L'abuso è chi l'eterno, chi le campanna scuse pure dopo ad eterno. Certo fosse più giusto a stare in regola che le 1000 licenze e documenti. Ma dimmi che sto come può pretendere, se tutta casa va abusivamente. Venite avanti, dottore. Ogni tanto si legge sui giornali, Napoli non ce la fa più, Napoli muore. E si capisce che le governanti non fanno niente. Ma sta storia da farmi, dottore, a così non si voglia innanzi, qualche cosa sa da fare. Chiamo, vicino a Rostante che sti fabbriche, l'industria nostra, sta in porcino, il bancarello, il contrabbando, i riepati, e per mangiare bruciano il cervello. Ogni giorno in esercito che scende in mezzo alla strada e fa quello che capita per sa buscare la giornata. Io faccio questo mestiere guardamacchina e tengo un lavoro assicurato. Ma anche che canzonata a me ne si muovono. Ho un posto fisso, ma sono piazzato. Ma non mi crede più. Promesse e chiacchiere, avanza non si entra la pazienza, e in mezzo a tutto quello che si arrangiano, io sono diventata un'arca scienza.